la coda dell'occhio costruisce azzardi lesti sbeffeggi transitanti fuori dal dominio dei tuoi sensi eppure percettibilissimi se non giri la testa d'improvviso con l'intento di bloccarli li credi attimi complessi conglomerati a loro piacimento spontanei incorporei reali reliquiari di apparente incanalato a scorrere nell'unità chiamata tempo grazie a tutti grazie a tutti